Ciclicità. Come dice? La prima volta sono un nome in senso. Ciclicità. Ogni soffio di vita è un ciclo di più conistante. Ricorrendosi tra loro, sono i risorti della propria sede. La natura, portatrice di albetti e albetti, dal vero fuoco all'alto. Così da terra, il suo greco secondo, conduce nulla. Un bianco, fiori, alberi, per cui richiamate a sé il silenzio di nuove. Grazie. La piantosia autunno. Dalla finestra osservo le foglie cadere, una dopo l'altra, inesolabilmente. Come gli anni, come gli sogni. A terra giacciono, in un vetro di fogli strante, le carcasse delle mie stranze infante. Inverno. Grazie. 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 Grazie.